Gelido e grigio, sorto il giorno intorno, un uomo lascia una pista, trattino d'inchiostro alla vista in un banco di bianco. Ritorno stanco da un nemico potente. State tranquilli, io non mollo. Luce surreale di sole assente, ma è tutto sotto controllo. Un uomo vero, uomo del fare, che suda, che lotta, che scatta come una blatta che scappa. Uno che non ama immaginare, indugiare del poeta che sogna, sbaglia, non si guarda i piedi e piomba in un profondo di fogna. Sveglia, è vero solo ciò che vedi. Certo che faceva freddo, e tanto, era forse il suo primo inverno, in vero, in quel candido inferno. Faceva freddo e sapeva quanto, da un semplice esperimento. Ce n'erano 50 sotto zero. Ma se lo ripeteva lento e attento, ne trovava 80 di gelo vero. Sarai al campo alle 6 di sera. I ragazzi che attizzano il fuoco, la zuppa di zucca e di lì a poco un istante di solida primavera. Al bivio ti tiri fuori il pranzo, incartato al caldo del cuore, imbottito di carne di manzo a più 30 gradi di amore. E si tuffa nella folta foresta, avvolta da un velo da sposa, sotto cui il sentiero riposa. Lo segue una bestia mesta, il cane, che fedele e ribelle non sapeva di gradi e di calcolo, ma lo sentiva sotto la pelle quanto valeva il pericolo. Ma dico, siamo mica a maggio, presto cerchiamo un rifugio, sembrava dire saggio il segugio. Non è questione di coraggio, non è tempo di mettersi in viaggio. Sopravvivere non è un gioco, è questione di zolfo e di faggio, è questione di farsi un fuoco. Un'accetta gli affetta la faccia e lui la strofina col guanto, ma la micidiale minaccia si affaccia sotto quel manto, il canto del fiume immobile, il letargo vigile e instabile. Mostro della pelle lastra, l'acqua che la vita castra. Ma eccoci al bivio del rivo, proprio l'orario previsto, e se rideva che era vivo, e di quel vecchio del Cristo, figliolo, non andare da solo, là fuori il freddo è fatale. Guarda, siamo mica al polo, non stare a farmi la morale. Sfilare guanti. Farsi un fuoco, recuperare alla vita le dita, da un filo di fumo fioco la fiamma forte e infinita. Sbattere piedi per terra, mangiare carne di manzo, ti spia una morte di merda, ma ti senti al posto giusto. E un tocco di tabacco in bocca e via verso la meta finale, come una freccia che scocca e schizza sulle strade del male. Strade dimenticate da Febo, solo il cane saluta il caldino, che per il bipede era mero placebo, ma per lui rilegge divino. Thank you.
sprofondato in una pozza fino al ginocchio. Quel maledetto vecchio mi ha fatto il malocchio. Un'ora di ritardo, ma non essere testardo. Alle 6 al campo ormai è roba da ghepardo. E sopravvivere non è un gioco. Qui l'unica è farsi un fuoco. Ruba braccia di pini abbandonate dal fiume, strofini fiammiferi, imbroglio un barlume, attento. A 75 gradi sotto zero il tempo brucia il braciere ambito, un cero acceso alla vita. Il sangue si ritira dalle dita, dai piedi addormentati, ma guarda, non è finita. Un dolce demone addenta gli stecchi secchi, che una lingua di sole, un tronco viola, lecchi. Tutto sotto controllo. Il fuoco è un successo, perché io non mollo e non sono un fesso. Ma la superbia si spegne al sonoro sussurro del cipresso cui rubavi arbusti di burro, burro fra braccia dell'albero come su pane. Neve che cade di ramo in ramo come rane. Ne cadde sul fuoco una vanga valanga, cadde. E fu come su un insetto una spranga. No, questo no, questo sì che è un disastro totale. È un pane morto. Quelle del mio funerale. Presto, un altro fuoco, un altro loco, un'altra base. Erba secca e ramoscelli. Non afferro neanche quelli, ma se uso le braccia come rastrelli li raduno. Fiammiferi, tedofori, fuori dalla culla. Ma in tasca non sento nulla, il mio tatto, sbatto la mano sul petto, invano. Divento matto, ecco un formicolio. Il cane mi sta appresso, al caldo della sua pelliccia, guarda perplesso me e la mia miccia. Ecco la speranza, cade, sparsa sulla neve, devo usare le braccia come chele, prova, raccogli, riprova con i denti. I denti? Sì, i denti, funziona. Cade, si accende, un filo di fumo nelle narici, un colpo di tosse, cade, si spegne. Leva i guanti coi denti dagli arti di ghiaccio, tutto il pacchetto, strofinalo contro la gamba, di nuovo la fiamma. Trattieni il fiato, odore di bruciato. È la tua mano, ma anche la corteccia. Forse il fuoco ha fatto breccia nel destino di un disperato di cui Dio non ha pietà, perché ora che il sangue ti viene a mancare, parti a tremare. E spargi, lo perdi tutto attorno nel mare morbido di neve mortale. È finita. Si siede sui resti del fuoco defunto, in lutto il cane, al caldo della sua vera pelle pelosa. Di Caprio, che squarta un cavallo e nel suo corpo si copre. Eccolo l'ultimo barlume, ultima tule. Vieni, amico, rispondi al padrone. E gettarsi sul cane senza la lama che mani morte non potranno brandire, gettarsi sul compagno che a stento riesce a colpire, braccia a tenaglia, ma nessun animale si immola da solo, è breve la battaglia, la bestia abbaia e lotta e scappa, e un'altra speranza è spenta su neve violenta. È finita. Correre. Corre via veloce dai carri dell'inferno, dalla voce della morte. Correre per far scorrere il sangue nelle arterie, per farsi un fuoco nei muscoli, per con la macchina del corpo, per vivere, per mantenere in vita la vita con la macchina del corpo. Forse funziona, forse controllo ancora la situazione. I ragazzi al campo, la zuppa calda mi aspettano lontano, 80 miglia sopra lo zero. Non è possibile, è fattibile crederci, arrivare, la fame, il cibo, dormire, bere, mangiare, stare, parlare, una tisana al bargioiello. Cadere in una condanna senza appello.
Il cane gli si accosta accanto e chiosa un canto confuso e immerge nell'uomo il muso. Il fuoco lo attende da tanto, ma fiuta forte l'odore di morte. E bestemmia la rabbia sopita al coltello di stelle contorte. E scappa via. A caccia di vita.